musica con la compagna e il nuovo talento della cura Simone Aspetta musica musica il personaggio e il personaggio la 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 Sì! Non si lo abbaccio? Si vuoi che lo abbaccio? Sì, sì, sì! Tu pichicuercote avarca tutto? Sì! Echale spirito! Echale spirito! Se lo vede! Sì! Sì! Grazie a tutti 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 Grazie a tutti